Buonasera e ben agattato a tutto. Questo è il sesto appuntamento culturale che abbiamo cominciato sul 6 di marzo, abbiamo cominciato in Santa Ruga. È un progetto che ha fatto alla Simbolo per promuovere e continuare la lingua e cultura sarda. E dobbiamo essere più meta costante perché abbiamo bisogno di convincere sempre più persone se va bene a seguire la cultura sarda. Poi cada tanta cosa differente da tre volte e man mano che andava avanti poi lo presentiamo. Come cominciamo la serata con un canto alla chitarra, cada cantatore noso che non conosco e quindi poi diciamo a Fabio. Fabio, ve lo presenta tu? No, vabbè, Fabio Licheri, Denni Verdi, Federico Soggia da Olmedo e Federico Soggia da Isolumedo. E poi a Gavino Sasso già lo conosciamo da tanto tempo, dice pure poeta puro. E perché pure un Gavino Tedde che è venuto come e quindi questa serata è meta ricca. E bollasso questo cantatore della chitarra e poi buona novità trovata mano a mano che andava da denante. gente brava
tesora una chitarra dai sajana mia ai da tesora una chitarra zona de sajana mia Bene, bene, gracias a cantadores aquí terra, poi lo tornamos a escuchare dei Santo Giro, ringraziamo a Federico Soggia, di Solomiedo, poi Giovanni Tedde de Ardara, e Gavino Sasso de Mores, Enni Verdi,
Fabio Liccheri e lo stato accompagnato Manuel Mercurio, che è un giovane chitarrista dei Muros. Bene, come approfittiamo di una situazione che è venuto un para noi un poeta di Anela e un paraíso l'ha accompagnato un famoso cantatore del ballo e quindi chiamiamo Guido Vercellino, che è figlio del Mondo Vercellino, un suonatore meno famoso in Sardegna, e chiamiamo pure adesso capite da voi cominciamo con questo poeta e chiamiamo pure a Luca che bene sempre non sa cantare, e poi tutti gli altri poeti che sono in oghe ancora noi. Ascoltiamo su ballo sardo di Guido Vercellino, De Bono. Un applauso. Generale, abbassalo. Facciamo così. Su Passo Dorrado, De Bono, ok? Mezz'ora. E come te non sono? L'altro lato. L'altro lato. Mario.
grazie a Guido Vercellino, un applauso e lo ringraziamo di essere bene, di tutto zero, è una cosa mega bella, un bello regalo che ci ha fatto. E come cominciamo a serata di poesia, chiamiamo luego a Giuseppe Cuveddu, hanno letto questa poesia che ha riscritto su Giaio su. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. A babbo mio, Capparo Cuveddu, a mamma mia, Mariangela Donaera. Oh, è la die più bella, posso aumentare. Chi posa con noi può nare, chi fuzzi onesto, generoso, affiattato, travagliatore, anzi aggiuato e fatto di tutto per sua famiglia. Tanto sacrificio, rinunzia, può non fare mancare nulla in questa vita, anzi, volete voi, volete dare a noi. Sa vita vi ha dato allegria e tristura, altri battagliato con suo male, chi vi ha alleato, altri aspettato sa vita come in mia. Chi vi ha con noi non potrà mai dimenticare, resta sammento vostra eternità. Bravo Giuseppe, e come vogliamo a Pierino De Villa di Codronzano, che fu dei mega come vennere a leggere poesia. E poi siamo a Gavino Arca, sicuro di Codronzano. No, la passiamo tanto questa se la poesia mia c'è su pastore sardo. Su pastore sardo, Dio lo vede in questa maniera, non si dia in lotta con sua natura, ma di una bontà in manico. Pago su tempo di resta per vasare e di stare con pari a sua famiglia sua, che se ha in tre domo a sa cua, non se ne pizza con che di schidare. Su sole in su monte non ha di spuntare, su bude drommito non ha cantato, ma sto fede da chitto iamente, in te lontano su canta baulente. Se serve che bella ne fa il coro, e su bianco latte con coro a tirare, a munzere imprese deve andare, a murgere imprese deve andare, pronti pastore prezioso che solo. In die piosa, sa, non se ne è mai paso, accanto alla viola non fa che caso, gira caldo sul latte finza che cotto, vi spuma sopra in leocate cotto. Sopra lo solo vi resta l'evo che giotta, e con sul latte finito la lotta, come sa vita, questa sa vita del suo saldo pastore, per la bontà del nostro Signore. Bravo Pierino, e come ti ha pronunziato a Gavino Arca. Saluto a tutti. Tanto Cudusero ha pinteso a Mario che ha scritto una poesia a sua mamma, che è più bella, e tanto ho fatto un auguro a mamma, era giusto che la mamma lo si deve mai dimenticare. Hanno andato sua vita e a volte non le dimentichiamo, però di un'anziana, ma comunque è un modo di satiro, lasciamo ringraziare come ti prima. Questa è dedicata a mamma. Quando scanso all'aras, naro mamma, questa immagine in coro scolpita è di amoroso sfilo su una trama. Sa che in dono mi ha dato sa fida e che in cambio nuda essa pretende ed ogni offesa in coro arremonita. A suo viso cappenato, tanto tenede, proisse da sa vita ogni momento, fino a senturto lo difende e sostenere. Dato non sa d'ogni insensamento, che in frate mio, pizzinnos minores, de cui le il suo rustico aposento. Allevados e curados che fiores, in ogni cosa noi educados, de sa vita pronde conosche sos valores. Fino a mannos poi goiuados, che son nepotes e in braccio so alleato, in ogni cosa los ha augurados. Come abbezza de sa vita approvato, gioias, ma tanto soffre sa tristura, e d'ogni dolo in coro ad insarrato. Dai canto il babbo sa figura, che abbandonato non sa, tutto in duna,
la sendere in solo e amargura. Dai quello che li sorride a luna, dai quello che li sorride a luna, bah. Dai quello che li sorride a luna non conosco appena né fastidios, goza pro canto campa sa fortuna. Deides nura, nepotes e fizos, vivendo onestos e lende impreu, su suos sanos e sabios cosizos. La onoro canto duro Rio, e quando fini sa vita terrena, sa santa mano che li stende a Dio. Pro godire sa pace, tanto amena, tra sos angelos il eterno empireu, la senda affannos, tristura e pena, e s'anima suffragiata in recrio. Grazie, e scusate però. Grazie a Gavino Marca e complimento per la sua poesia e per la sua memoria che io cade alla legge Gai. E come siamo a Luca Bulla de Anela. Intanto posamento che su 27 è pesatro appuntamento culturale su Minoghe sul Parco del Fundone e da Vaste e siamo raduno di amigos in Sardegna e quindi che passiamo a dietro trovato Tompari, usiamo Sigu e poi Sosero, canto, poesia, canto e sono e come Luca vuole leggere la legge a Tompari se avete per una questione di salute che deve tornare a vita sua. Buonasera a tutti. Tanto la prima poesia l'ha scritta pro TSN Tattari, l'associazione sportiva in cui ho fatto tiro alla carabina. TSN Tattari. Tira e lea su bersaglio, lea sapida che in calma e passione, desa Sardegna se sei campione, non ti arrabbi se fa che si riballo, in Tattari a Pollassau Sugoro, una famiglia che tanto estimo e adoro, leale sa vita che in affetto, mai ad mancare sul rispetto, non si dia per me una battaglia, son niente se una medaglia, a borda e loro salutare, e forza TSN dei Tattari, a me da sanno sempre tutto impare. Questa invece l'hai scritta, sicuramente sigo sul ciclismo da Emeda, e quando ho scritto che Fabio Aro ha lasciato ha abbandonato la scorsa Armannas, tanto l'ha dedicato questa poesia a Fabio Aro. La vuelta non è ancora cominciata, affronta un separi seppicata, guerra che ancora se forza e non è la ultima battaglia, ancora è lunga la vita, e prena de lacrimas e affannos, tinaro carubello a cent'annos, si eres questo sport abbandonare, ma si dinaro si che a guerrare, e affronta forte ogni battaglia, atti la Sardegna sa medaglia, de grande e onesto corridore, prometto è un grande campione, che in bicicletta ha fatto storia, fini la vuelta in gloria, non conta su chi a sa gente, ma ascolta dai suo cuore questo canto, che so sopra non di pianto, tinaro a non abbandonare, mi volta stue perdonare, si riballo a tinare schibila, lascia sul negro e rancore, ma questa corsa fini che non ore. Questa invece è l'associazione Optal Sardegna che afferra da Sormalaido all'Urdo. Optal Sardegna, un usero mi si può fare che in anno dell'incidente e mandava se di che registrare beni a colonia e conosca gente, posto mi si toccare per dimenticare mesi in continente. Te ne scrive a noi pandenne vivesse a missa e tutto ben pregende. E te che fatto in questo luogo? A nessuno conosco i nove, mi intendo degli strani ma non solo. E intendo di essere un auge.
Lua, Luca, Arrea che le amo su bagaglio, che non sei se non avevo sbaglio. Gente di un zilo che parte, sta macchina la sua prima, pregare non è stesa mia arte, benigni tu che soffta Sardegna, apponao grazie a accoglienza, adesso spaga la mia permanenza. Bendigheria di divertimento, chi gente pronta a tatuare e chi in suo cuore contento, questo è meglio. Allora. Lascia il microfono. E chi in suo cuore, no, a posto. E chi in suo cuore contento incomincia su me vai dare. Naro manno su sentimento, pronti pena a modigare. Gente manna e onzi minore, trattende su malato che in amore. Tu che non si dia amare, alle aree sole cadute, o sole e calura. Su sera manno su pregare, dimenticata sacristura. Non si notte musica e ballare. Volontario che me da premura, pronto a tatuare, dies che non ha per dimenticare. Dai portatori a nave, a Genova la prima firmata, preghiera e canto soave, accompagnanza attraversata, fatta questa avventura senza nulla paura. Dai Genova su treni, per Lourdes a destinazione, viaggio paese del sereno, sa Madonna non fa che distinzione, che s'animo di amore pieno, non vai da razza e colore. Unito devi pregare, in sa grutta proprio ringraziare. Casalischi stue, a poi eme da ospedale, e accanto a restare gue, casa cosa per fide mortale. Toccau, appo che sa mano, apponato e Sosano. Toccau, appo che sa mano, apponato e Sosano. Naro mi conto fortunato, capeus poteva andare, ammento malamente su passato, che in questa piaga curare, e in sul letto come corcao, ma luego torniamo a brullare, da vaghe d'impressi a sanare, dai coro scherzo ringraziare, la sende di stura e dolore, a cantarnos a voi a curare, Naro, forza ofta al Sardegna, sempre tutto impare. Questa invece l'ha scritta quando finisce amore. Intende una campana lamentosa che pare su un'ende agonia. Un'anima sola e lacrimosa, nara povera vita mia. Voi a papà terrore, tormentendemi di dolore. Amore e di esde vaghe, pesente su mondo a volare. Creia in valore di amistade. Sardias allegras queria colare, posto su coro in mano, vivia allegro porta e sano, mano con terrore, che da mezz'orare, come solo terrore, bello fiso e lascio Salimba cantare, bello vedi su brullare, bello su canto sereno, ma non prango niente, di allegria fiavrino. Ma lascio cantare sa gente, su Bruno, Brene e Lucia, lei usa giusta compagnia e si può andare. Armate carabina e si ricorriere a brullare, fatto manno questionare e che cosa giusta mi rima che hanno dato a che a prima. Grazie a Luca Bulla, Europa che emozionato. Luca è questo esempio proprio di chi non si deve arrendere mai in vita. Pensate che fa che sport, aspetta Luca, non ti cani che per raccontare, devi andare a Bologna, che devi fare in Bologna? Su 23 dei capitani devo toccare a Bologna che va la finale del suo campionato italiano di tiro a segno. Sto aspettando che Gianna
che cruce questa piaga per poter incominciare il suo allenamento dal 1 settembre, sperando che hanno tutto bene, merdendo me da Velea in Mattana. Buon ringraziamento per l'accoglienza, saluto a tutti. Grazie Gianluca per questa presenza tua, che per me è importante per noi. A non vedere su 27 si dice su 27. Grazie che sei bene. Grazie a voi. Grazie a Luca, un applauso a Luca Bulla, che è vicino veramente speciale. Resissi a fare tanta cosa che mancano un anno per essere a fare. Bene, che seguiamo con questa poesia, siccome Deo diciamo, sa che rappresenta questa poetessa, non l'unica femmina poetessa che è nuova, vediamo se me lamento a Stefania Sedda, sono andato bene, Stefania Sedda, e si chiede bene da leggere una poesia, e un applauso a Stefania, che è di Bolottona, cogliuata a Bitti, e abitato in Tatler. Buonasera, un attimo perché è sparito. Ah, ok, ci siamo. Allora, intanto vi saluto tutti, mi fa piacere di vedere qualche donna, poetessa o no, perché insomma le donne siamo sempre escluse da queste cose che sono da uomini. Ci tengo a dirvi che sono qui per caso, perché ho conosciuto Mario in occasione di una poesia che ho pubblicato in un sito del quale faccio parte su Facebook, e a un certo punto insomma mi ha invitato a una gara di poesia che si terrà a settembre, poi mi ha detto tuttavia ad Ossi tra qualche giorno c'è questa serata dove ci saranno dei canti e dei balli, e in occasione di questo insomma ci saranno altri poeti bravissimi tra l'altro, e sarà un'occasione insomma per leggere delle poesie. Diciamo che io, come ho detto a lui, dico a voi, non mi sento una poetessa diciamo così degna di questo nome, perché lo faccio per diletto. Vero è che appartengo a una famiglia sia da parte di padre che di madre dove insomma se murrazza è poeta. Non lo so se questo è un dono o se è qualcosa da coltivare, perché comunque quando abbiamo un dono o qualcosa che ci piace, una passione, la meraviglia è poterla coltivare, no? Se poi riusciamo anche in queste occasioni a metterla al servizio degli altri, allora vuol dire che abbiamo fatto condivisione, no? Io di mestiere faccio la psicologa, quindi insomma gioco in casa con le parole. La condivisione credo che sia una cosa bellissima, specialmente in un periodo in cui, usciti dal Covid, abbiamo anche bisogno di fare condivisione, abbiamo bisogno di fare gruppo e abbiamo bisogno di divertirci. Il ragazzo che ha letto le poesie prima si chiama? Luca Bulla. Luca Bulla. Luca, ti dico che per me sei stato un grande esempio stasera, perché a parte che sei bravissimo come poeta, utilizzare un'arte nonostante sia seduto in una sedia a rotelle e avere l'idea anche di vincere nello sport, di scrivere poesie, di venire qui a condividere con noi, per me stasera sei stato un esempio, penso per tutti. Quindi adesso io leggo una poesia che è diciamo così satirica, e lo faccio diciamo, la leggo per prima perché a volte mi capita come te di scrivere delle poesie che dentro hanno un sentimento, anche per darti un pochino di gioia perché ti ho visto emozionato, e per ringraziarti di avermi dato questo esempio stasera grandissimo, dove la tua vita davvero, noi a volte siamo stanchi, non abbiamo voglia di fare qualcosa, di metterci in gioco, di provare a dare anche un insegnamento agli altri, e tu invece, nonostante esas penas e affannos come li hai chiamati, sei una vittoria verso questa spena di affanno, cioè hai detto al tuo destino io non ci sto e vinco comunque vada la tua diciamo così gara in continente, hai vinto a prescindere. Quindi grazie per questa lezione che ci hai dato, perché a parte tutto il resto che stiamo facendo qua, l'insegnamento che io ho avuto stasera è il tuo.
Quindi 1000 auguri per quello che dovrai fare. La poesia che vi leggo si intitola Las Elecciones, no? Adesso siamo in tempo di elezioni e quindi tutti ci mandano messaggi, diciamo così, per non scambiare la sorte, come si dice in dialetto. Quindi ho fatto, diciamo, anche un percorso a ritroso in questa poesia per ricordare tutte le varie tappe che ci hanno un po' contraddistinto durante i vari governi e le varie persone politiche che ci hanno promesso che ci portavano il mare anche dove c'era la montagna. Allora, sa selezione, sa via, na chi vinsa stellas, può agattare resurrezione, sarvande la sa Costituzione e dande ad onzuno gosar bellas. Dopo tanto andare a un'anca, tottu vinumiles ne unu vurbu, sanande maladias e disturbu, battidar dai sorski vin a manca. E sorbir de spadanos i sospuru, las querían mudares ar sortes, dividindes ormares e sormontes, dai romagna besande l'usumuru. Poi sa nave andada esta dresta, toccande gusas terras isconnottas, feminas con festinos e rebottas, con mantenne sos populos in festa. Comos un pensande a si sposonzu, si sposa de Toscana ersienda, si sposu vagherrima con merenda, comente ispuntinu in sudusorzu. Anticamente vin preigadores, in numenen de Deus guvernande, istraccos pro su populum essande, in mesu e garofanos e fiores. Como a chi elardamos as ancas, pro mantenner su bei si stivale, manno e storra su garasegare, che na mancu amigor de sarbancas. Grazie a Stefania, che la chiamiamo torna da voi, altro giro. E se Stefania viene pure a Serdiana su concorso di poesia che alla Simbolo organizza in tutta la Sardegna. Praticamente siamo un'associazione itinerante, questa è una base per noi, amico, tanto può convincere sempre più persone che a accorziare questa poesia, questa cultura, questa lingua e questa tradizione. Bene, come eravamo adenanti, andiamo a William Simula, chi non legge una poesia, Como, da voi però fate un'introduzione di un poeta, o la vuoi fare adesso? La vuoi fare qua? La vuoi fare qua? Una matura parte, una biografia narramo del suo poeta Antonio Andrea Cucca di Osse. Su mese passato ho aumentato Carina Bocco, che fu una femmina forte, gagliarda come ti si nato in italiano, ed è piccata un'allieva di Antonio Andrea Cucca. E poi su Gale avevo fatto un video che potete sagattare in YouTube, Antonio Andrea Cucca. Ultimamente ha più scritto atterosa articoli dedicati ai gustomine, ma sicuramente possa su chiamare die de sa vita. Antonio Andrea Cucca è piccato su poeta più manno di Saida di Ossi. Prima leggio sottava sua, da poi fai dammo su questa biografia brevemente. Antonio. Come chi via, in su mezzo di andare, mi è mancato si spasso e su gioco. Ringrazio, su ento e su fuoco, chi querian sa terra a rovinare. Fossi in favore tenia su mare, che nos ha fatto tanto disaogo, mezzo bramare sa vaga, nostra guerra, e viva sempre questa santa terra. Purtroppo i poeti hanno i soldi in dispetto, e quindi il nostro poeta visse nella povertà. Una delle compagne più fedeli del noto poeta estemporaneo del primo Novecento, Antonio Andrea Cucca, 1870-1945, è sempre stata la povertà. I piccoli lavori artigianali, infatti, e la sua gloriosa attività artistica non lo hanno mai allontanato dalla sua umile casa, abitata per lungo tempo anche dalla moglie e dai figli, 11 figli. La sua infelice condizione umana fu caratterizzata da privazione continua di beni di prima necessità per poter godere di uno stile di vita sereno e decoroso. Certo, nel primo Novecento in Sardegna non solo la povertà era endemica,
ed era purtroppo una condizione sociale assai abituale che non riguardava solo la famiglia Cucca. Tuttavia, poiché il suo capostipite era glorioso, straordinariamente famoso per le sue riconosciute virtù poetiche, la sua triste condizione risultava maggiormente lapalissiana agli occhi della gente comune. Dell'ovvietà della triste cosa, Andrea Cucca si liberò un poco quando i suoi figli presero la loro strada, alcuni in continente, e si resero tutti finalmente indipendenti economicamente. Non solo, ma i più generosi ed empatici, come Genofeffa, Matteo, Domenico, Giovanni e Ottavio, lavoratori credo nelle terre della Nurra, aiutarono materialmente il loro illustre padre durante la sua non facile vecchiaia, tormentata da 1000 acciacchi fisici, uno dei quali un tumore che lo condusse alla morte a 75 anni, la mattina del lontanissimo 16 febbraio 1945, quando l'Italia era straziata dalla guerra e molti giovani ossesi erano andati al fronte per non fare purtroppo più ritorno. Ebbe 11 figli, uno dei quali pare che si chiamasse Domenico, cercò di emulare suo padre. Questo è una recente scoperta che ho fatto, che ho pubblicato su un periodico locale. In sintesi vi posso dire che in assenza di fonti documentarie dettagliate ed affidabili, un ricercatore serio, sereno, oggettivo può condurre le sue ricerche prendendo in considerazione con la giusta cautela esclusivamente le fonti orali. Mi è stato chiesto tante volte, soprattutto da quando ho realizzato e pubblicato con l'amico Antonello Correddu nel febbraio del 2020 il mio riuscito documentario su YouTube relativo appunto alla vita di Antonio Andrea Cucca, se il noto poeta di Ossi fosse stato da almeno uno dei suoi 11 figli emulato artisticamente. La risposta è sì. Domenico Cucca, uno dei figli maggiori del famoso poeta ossese, secondo la testimonianza degli anziani, aveva una bella voce, un temperamento fiero, ma non propriamente la stessa creatività del padre Antonio Andrea, che forse fece poco per incoraggiare sotto questo aspetto suo figlio, che fu subito inghiottito dall'oblio, dalla dimenticanza, e con esso tutti i desideri e le aspirazioni effimere ed impotenti. Insomma, il caso di Domenico Cucca fu puro velleitarismo, purtroppo. Poi concludo con questa bella poesia d'amore del grande Antonio Andrea, dedicata al Mulievre, no? La bellezza femminile. Un tempo le donne gradivano queste dediche, oggi purtroppo pare proprio di no. Comunque facciamo questo viaggio nel passato anche sul piano sentimentale. Duncas, si deo amo a tie con un amore sincero, de mattessi amore vero, tue puro istima mie, proghie benzada, una die dell'enire sul dolore, e con digno vero amore, sunan sos coros appare. Bene messo. Grazie a William e un altro applauso a Luca Bulla e che Sandende. Fu che restare un po' a noi, però purtroppo era problema di stare troppo gestico, quindi però già che ora va bene quando sono 27 di agosto. Bene, come chiamiamo altro poeta che per restato Giovanni Mutato non da leggere, Gavino Sasso, dai. Gavino Sasso pure è cantatore a chitarra, poeta, De Mores. E poi a Giovanni Ledde, a Giovanni Tedde, il suo pure cantatore poi. Dunque, sapevo quando ci siamo intesi con Marieddu, a Igoma, tappo un po' di trese di poesia, e me la sapoleava tutta a trese, che non sono riuscito a decidere, sinceramente. E comunque sono dedicato a tutta questa famiglia mia, un vizio che mi è molto a 6 mesi,
sacchero che grazie a Dio è vivo e sano, bello e forte, e sa adesso dedicata a Geremia, ha potirato sul bigliettino sul vestito, lode a Geremia. Sa femmina mia, in giovania, dai venere varia basata, de bellezza vidi sculturata, mi è da impiloso e bilde in savuppia. Sa prima volta che la vedei, sendera ed uomo imbessita, de tratte modesto più vestita, che una trattesa la premei, minedi, a io tuo preferia, d'esse vestita muda, e non tanto quando esse nuda, noi voi che me li se taglia. Noi voi che mi lo pensaia, vai serena, de buon umore, per uno tratto potete offuscare, sa bellura che io devo insumirare. Siete de tratte de pago valore, se sono i fastidioso, li dà colore. Non sono isso che li peorano, ma è che indosso dove la mezz'ora. Giovanni Tedde de Ardara a leggere una poesia e aumentiamo molto poeta che quiere partecipare a Serdiana, Melomesana, sul batto dei capitani che sono aperta a iscrizione fino a fine mese. Buonasera a tutto questo meraviglioso popolato e grazie ancora per essere venuto a portare questa serata dedicata a sua cultura nostra, a sua poesia. E non perdiamo l'occasione di fare un applauso a Marieddu, a Dolores e a Rosa per aver organizzato questa bella serata che siamo tutto quanto tutto a unito. Grazie. In primo non bocchezzo me da increchere un tutto conto che intendio dai nonna mia, che è andato dai re di un redorio. Però uno valoroso, so fatto che mi si impiglia, poi si è beccato dimenticato, e si è vi massaio, tutto giovane, come tanto so, come ti credi, l'articolo della Nuova Sardegna del anno 1920 che me da massaietto sono passato dai soccampo a sa trincea, come te massaio, me da pastore, gente analfabeta che non si chiama manco leggere nei crie, questo visello meno male non fidi di questo di chi a leggere i crie, se no a Gavino Casola. Io l'ho dedicato una poesia da un conto tramandato dai re di un redorio, che intendio dai nonna, non l'ho inteso dai sa mamma. Si intitola Prosso valoroso Gavino Casola, che come tanto giovane sono andato a vita per sa patria. Ma saieddo in sorrunco sul zapitende, cantendesi un mutto a Serentina, ma una oche le tesi di Antonina a pe, con sua lettera nende. Mi vi han mandato una cattolina, pro sa patria italica difendere, e Gavino da cantico sereno, de pensamento tritto si è pieno. Innantisi, sos amigos a salutare, fattesi in sa dipedita sa baianas, poco di armonia soverana, che ogni coro potere d'amare, ma quando a domo e debito tornare, a cattesi serrata sa canzana, segnale malo, a ora è requita, che immediata su fronte vi sa partita. Un coro di anima si intendiata, a boche manna nel zende in tottue, uno che chiamaian 101, altero riponlian 102, e pensamento tritto su in tottue in s'anima e in suo coro si impremiata, ai settende Aurora e Manzano, partende dai dottieri a Arittano. Gai longo fattesi su cammino, che uno dritto erano de tormento, partesidi prosucar su Isontino, dai Napoli con brigata a Benevento, e su tamanno su bombardamento, a mesodriola Mozzesi Gavino, in littera ai criesi tanto giunto, mama, in ove si ferro congiunto. I criende sa littera in tristezza, oi mama, deo non cappo a torrare, a ponne pe in sa terra alvarezza.
né mi ha da torrare sa bellezza, sa baiana de pote serenare, in manna e in galana contentezza, ma in questo immenso mare de dolore, sa vita pro sa patria ha dato onore. Grazie a Giovanni, e come a Gavino Mura, e poi voglio leggere un adeo e serramo sul primo giro di poesia, e un'altra passata dei cantatori della chitarra, giovano, mera giovano, perché sono proprio noso, noi che siamo proprio giovano. E io Gavi. Buonasera a tutti. Dile Questa vicino. poesia si intitolava A mantenere. Non pare vero che non sei mancato, tanto tempo che è passato, uno grande buio lasciato che non viene mai vienato. Recciato siamo in pena e tribulia, ma noi travagliamo pure si tu e non così. Ammirato da persone di alto grado e da noi non sa essere mai dimenticato. Tu devi buono imparare e noi dobbiamo seguire, sia come che sa venire, non voglio che dire, e fare come te lo state imparato. Dare a giovare con pianiato che ti carognato, e toccare il sapone in strada e lasciare dal dente malentrignata. Bravo Gavino. E invece voglio leggere una poesia di sposamorte di un frate di Pedrigheggio, proprio in questa diese di Austo, proprio quasi a Soveppero di Santo Beccolo, mancato, e lei ha dedicato questa parola. Lacrimas de amargura lascia sa morte, fritta e limbrida, cofalda e accanita, mai attatta bola famita, in chirca de fida e zente, pur innocente, manco poté ad inteso piedade, in custodia de mala trivida, insultimo aleno de vida, l'assende a noi ranzico impudile, saviara visti desamore, amato e stimato dai gente, e come di cherzo versare in ricreo, pasido e contento, riende a facca babodou e mio. Grazie. Come lo chiamiamo cantatore, poi ci sono da Costantino Doppio, che è un famoso cantatore. Vuole cantare? Devi andare via. E allora sì. Va bene, d'accordo. Non leggere un'altra poesia, Stefania Sedda. Per non andarmene senza leggervene un'altra. Va bene, dai. D'accordo. Poi so cantatore. Poi ve la trattate. La poesia si intitola Ceterum Mundo ed è una sorta di discorso, fra me e una colomba che passa in cielo mentre rifletto a cosa c'è nell'altro mondo. Cola d'insaira una golumba, suolo a semizzo a sa morte, candio so santo reuni in corte pro dare una vita a Sadumba. A Sadumba, so pensando a issa, domando a subunzone in bolu, si voi dozzi cristiano e solo, nande le su requiem sa missa. No ischi de gusto mundo ingiusto, mancu issa chi las tenes as alas, ischimos chi bigas e poi valas, chi su tempus eterno no es custo. Su egomo est unu tempus carnale, ma tenimus corpus e intellettu, po comprendere revesso e derettu, dominandes istinto e su male. Naran chi è su metro e misura, de chi è nordeva giudicare, in sora chi s'anima immortale, l'esse desa vida onzi arsura. Ino che nos importa su quesittu, come testi ne unu catorradu, ne omine sabiu ne sordadu, a narre ritebadi in cussusittu. Si bisuncu sarbir des campagnas, e gente chi ancora er suffrinde, si sorsegos comoza zumbidinde, e si cambiamos modu e intragnas. Si sagatta logu e penitenzia, chi nara chinchelus ergosande, o in mesu e vogu brusiande, e si estuna solus a sentenzia. Sa golumba est ancora volande, issa chi er simbolo e sa spages,
e minara chi importa su di vagues quando in questa terra se spassande. No, basta. Ora devo chiamare perché dobbiamo partire. Vi ringrazio per questa serata e per questa occasione in cui mi avete dato la possibilità di condividere con voi la vena poetica. Siete tutti bravissimi, vi saluto tutti affettuosamente. Ricordatevi che io qua sono in rappresentanza delle donne che non sono solo poetesse ma hanno un animo fine anche nel mettere per iscritto le cose. È bellissimo questa cosa anche di esprimerci in sardo, perché comunque la lingua sarda è la nostra identità e dobbiamo essere fieri di conoscerla, di metterla per iscritto e anche di appartenere a questa bellissima terra che è la nostra Sardegna. Buonasera a tutti e buon proseguimento. Ciao Mario, piacere di averti. Ci sentiamo per Serbiana. Sì, grazie a Stefania, dove essere bene da leggere poesia e Savuruini da Serbiana come concorrente su un corso di poesia. Bene, adesso domandare che ci chiedo se la gara leggere una poesia di Babulò. La legge, no, la recita. E poi passiamo da Samantha, dai, dire che cos'è, su Vizzo del Mureso, un grande poeta asseso. Buonasera a tutti. Non ripetermi, perché non vedo bene. Allora voi, buonasera a tutti, voglio fare una riflessione un po' riguardo a Carina Bucco, quella è una poetessa di Ussi, che in un'occasione ha cantato con un poeta che si chiamava Tottoni Crobu. Crobu in dialetto vuol dire gofu, per quanto io sappia almeno. E Crobu ironizzava un po' sul cognome Porco. E allora la signora Porco ha risposto, invece di parlare il sardo, e l'ha nato, cannocchi in su bucco, itta allegria, feltano i noghe e feltano i cudai, casa pulita è sapetta mia, mandicata con pane e che na pane, ma sono grobo ba molto vissaia, passata, non fiaca tu cane. Sapetta mia è buona di sicuro, è saporita, non so cane più. Era pertinente, no? Poi allora, piuttosto recita una poesia di tuo padre. ne so troppe, non so dove iniziare. Francesco Mureggio è il figlio di Pietro Mureggio, che è stato un grande poeta locale, quindi cogli l'attimo. Però parto con un altro poeta di Ussi, faccio la risposta di Babbo riferito a un poeta estemporaneo, Peppino Donaera, che è un poeta bulu che sta cantando attualmente. Si sono trovati in campagna e ha detto: quando fu Pietro, un improvvisatore, le fu sa musa costante compagna, ma non attento sa sorte in favore, sfogando sul verso desentraglia. E Gai ha proseguito questa campagna che binzatteri e che putatore, però non alleato mai fua che il pugare noi d'arte sua. La risposta era che putatore non sono in scena, ma non l'intendo da idee mia, ma mi intendo seguendo in petta mia, non so che masellacio in petta anzena, quando puto savore solia la fatta fine, la lasso piena, e non che tu è tronchenda sazzega, così indemoniata, molto seca. Grazie a Cicchetti per l'aumento di poesia. E seguiamo con il cantatore da chitarra. Andiamo a Fabio Licheri, Cattari, Giovanni Tedde, De Ardara. Qui ci sono Manuele o Costantino. Abbiamo due suonatori. Costantino, vabbè, con un altro, Meta Famale, Sardegna, Costantino Doppio, da Solomeda, poi abbiamo già Denni Verdi e Federico Soggia, chi senta da lamentare, capite, che noi avremo 8 ghieniti, e poi abbiamo già Mores.
intanto vorrei ringraziare Marieddu di aver chiamato questi giovani perché fanno parte dell'associazione di Olmedo, so tradizionale. Sono ragazzi che stanno imparando, ma non per fare le gare in sardo, per fare chissà che cosa, per divertirsi loro stessi. È quello che conta. Io stasera sono qua in caso eccezionale perché sono amico di loro. Adesso mi hanno ingaggiato a fare 2 stream per latte e lo faccio con piacere, accompagnando a Denny, accompagnando a Fabio Liccheri, Federico, Gavino e l'altro amico Giovanni. E mi fa veramente piacere questa cosa qua. E quindi voglio fargli un doppio applauso e un doppio augurio. Aspettate però l'applauso più grande lo voglio per Manuel, perché sta iniziando a suonare la chitarra in maniera eccellente, e quindi questo applauso Manuel, tutto per te. Tanto, i televaghi disintendere vogliono una noresa, che la contentamos. Ancora
Thank you.
io ho fatto la mia esibizione per dargli una spinta in più. Ah, comodo Calattie. Un applauso lo facciamo a Manuel. Monte
carabinieri so e di due fanterie avrò andare a guerrare. Carabinieri so, si innamorata mia, prima devi cantare uno a gioielli do. E di due fanteria, uno a soli do, prima devi cantare a si innamorata mia. E di tutte fanteria, una solito prima devi cantare a si innamorata mia. Dama de Vienna, parlano a passeggiare ora è mezzogiorno. Dama de Vienna, se doveva salire e non deve amare una vita eterna. Parlano a passeggiare una vita eterna, se doveva salire e non deve amare. Ora è mezzogiorno, non deve amare una vita eterna, se doveva bellezza singolare che il suo mondo ha affamato, dove secca la mira. Bellezza singolare, tutto mi sta curato, anima, coro e vita, solo so di mirare. Il suo mondo affamato, solo so di mirare, anima, coro e vita, tutto mi sta curato. E dove secca la mira, tutto mi sta curato, solo so di mirare, anima, coro e vita. Anima, coro e vita.
stesso cantatore da chitarra, ti salutiamo, Manuel Mercurio, dei Muros, e poi dai Fundu, Giovanni Pedde de Ardara, e Gavino Sasso de Mores, e poi Federico Scoggio de Solomedo, Fabio Licchieri de Tattari e Davide e Dini Verdi de Vigano. E ringraziamo pure a Costantino Doppio che ci andava, li ringraziamo sicuro che ha suonato, come fai un altro giro di poesia,
e poi acabamos la serata. E chiamiamo a Giuseppe Cuveddi che non leggere una poesia. E poi no boccandere che devono spiegare magari noi, che devono mettere il custode ora, che sono, spieghiamo su piano. Biografia di Antoni Donaera, del suo astro 1,70 e casigosa, pariettato e non so gobboso, de colorido so pallido ombroso, giusto sa fronte fizzata e penosa, non so malavisciato né pazzoso, anzi fuosa gente panittosa, amo sa patria più di a mie e creo in Deo, e non penso un coro vero tra dirleia, mamma e babbo mio. Bella. Grazie a Giuseppe. Pierino De Villa. Pierino. Ma che comandate in domo? Inteso che sono in domo sono il padrone, ma sappiamo chi ne comanda. Mi fatto sempre, sono una domanda, quale di tutti e due sono il signore? Sappiamo non è padrona del suo domo, che suo marito lo veste di un contifizza, e spero che sua mamma non sia sa pizza, in conca su dubbio non è scomodo. E stessa l'ultima cannata sia sa sua, se gli risponde male di fare di una bua, dall'invecchio rispetto e solo grande amore, si può parlare che era in domo del padrone. Sommi non whisky con vinagre e nel franciare, ma lo spantalone mai che ne valare. Grazie Pierino. Come chiamiamo a Gavino Arca di Cotanzano, si sicuro. Quando Sara l'ha fatto una mamma e ha poi fantomato il tuo da come ti vita tristata che era mancato un babbo e tanto l'ha fatto uno di sicuro, uno sonette chi sarà morto da 7 anni da un incidente stradale e tanto l'ha fatto questo sonetto a canno per lamentare il suo anniversario. Da 7 anni sa imprimita estensamente questa triste die, l'ultimo momento che abbiamo a tie, che il suo cuore ne resta da scolpita. Forse sfisa tua dispedita, che calmo, sereno e rie, dato a stua, sa terrena vita, ingannare su fritto che sunia. Su destino tuo, fi deciso, non si poteva nulla cambiare, però te fino arrivata sull'ultima ora. Cosa sereno, il suo paradiso, sempre dammo su aumentare, che quando sia stua. Dio ancora. Grazie. Grazie Gavino Arca. E come chiamiamo a William Simula, che non leggere un'altra poesia. Due poesie, una è di Montanaro, Antioco Casula. Questa è una notte luna. Est una notte luna de luda luna, stiattun giaras, ti canno due da ciaras, alla idere andare, ti speras nuovamente in sa fortuna, a più tu tanto, totta sa die, paria sa terra in sadde in sa serra, tra sospenos sicados, vestita di antichissimo bianco. Ma ecco in su sereno avanzare sa notte, già rughelo risplendere e che velo di sposa, sa luna, vestiti de biancore onzi terreno. Questa è una dedica a una pisedda de Ossi che ha poi scritto diversos anni fa. Sara, de sa bellezza più rara, sammentas una visione profonda de vrore, hermosa pizzina, lugores, frutto de misterio, in una notte de Natale, se volata che mariposa galana in un altro chelo, uellizos, de amore de ispera, s'allumizzan pro a tie solo, fizza de sa idda mia. Grazie William.
chiama Giovanni Tedde, non leggere un'altra poesia, poi Gavino Mura e Gavino Sasso, e poi quando legge un'altra volta. Ma io ho fatto un sonetto per indicare la bellezza di Monteleone e Roccadoria. A me sono rimasto visitato nel Piaggio di Abero. È una isla ricca di storia e di antica passato. È stata conquistata dai spagnoli e dai tempi dominio Dorias. E l'apponato. Vide nurca antica fortilezza, fin de Doria s'arroccan lumenadas. Tras monte Minerva e minutadas, un manna e fiorida nobilezza. Rebula e zende l'estra che su lampu, ma dai inimigo assaltadas, con laccias e triuttos e spadas e sambenosa guerras in su campo. Pertanto, con guerreris e valentes, armato de triuttos e pugnales e mazza ferrada, con sedda e sprone, e intanto su besora con sa gentes e con so sardo suo disleales assedia ia da Monteleone. Grazie. Bella poesia, grazie a Giovanni Tedde. Gavino Mura, non mi dite. Siete fidati, vogliamo a Gavino Mura De Ossi e poi a Gavino Sasso De Mores. E poi questo giovanotto che erano ancora a suonare, si può sentare su un altro qualche ora lo fanno cantare, e questo te ne una gana cantare. Questa poesia che intitolata Sono Sempre. Semizza, laborioso, fiero, abitante, tenedus. Manno minore della Zamora. Samatore parte, Zumbitello, infermieri, commercianti, artigiani, pattore, e matto fragamuti. Stima, si stranzo e lo rispettano. Si sono sicuro che è onesto e buono, però si è vasto e largo. Loro a morte sono più cattivi e negano su perdono. E bisogna pagare che ce l'hanno a dipacciare. E non hanno più a apprezzare. È una bella gioventù che non apposta soffritteri da sollevare. Santo Bettolo si sono protettore, a esso si invocano, i suoi pericoli toccano. Grazie a Gavino Mura e come a Gavino Sasso. Questo come hai anticipato questa prima poesia, da un po' su due, uno anche per un figlio mio che ha 6 mesi non si è lasciato, 6 mesi di vita, e quindi contava, canto, praticamente su di adesso molte che sono andati a Camposanto per visitare. Il Camposanto, di Salosa del figlio mio. Se anche lo sette paradiso, vola le zero in braccia mie. Nara a Dio, dammi una Dio, chi do a mamma e babbo un sorriso. Colorato fiore tambattito e adorna questa losa funesta, a mano e vora ebbe la festa, e su me che t'intro appassito. Tutto è dedicata a me. Poi questa è veloce, non so. Questa invece è che su chiasso mattesino me ne pesato questo, ed è che su due ottava Sarcano è più titolare. Ti a guerra con che Sarcano, devo irti di pesa a goire vesso, a ti vai a dare un babbesso, un demonio pare da manzano, a sulo so i suffio se travesso, se ne è bello, vigoroso e sano. Poi te viene questo malumore, goza di Sadienoa e il sulugore.
penso mi rende che sia vano, sa opera fatta da suo creatore, sa terra, su sole, abba e calore, su un regalo di Dio sovrano. Contento tu che a casa in mano, su chi in vita ha più valore, sa vera distura e che si mi crese, si nasce sa die e tu non che sei. Si comprendere e sicuramente lo comprendete. E non che cada uno che lo si è lasciato prematuramente. Invece te, figlio mio che è vivo, sano, è bello, eppure no, su Mazzano si deve essere sempre arrabbiato, non ho poco preso. Bravo. Grazie Capino Sasso. Come voglio leggere una Deo e poi un mondo, mezz'ora, la poco scritta tanto tempo fa e poi la cosa bella è so poeta che potrebbe fare dare pure a suo ente è a cosa che non si deve materiale e lì nato voi sulla vento su mio pensamento fa che volare per il suo mondo più che lo ha chiesto in fondo in animo sombrosos e scuros brincalos con so salto muros sulla vento ogni momento circa con tempo dimenticato veranos que mudaían sos colores, tancas de nuscos e de flores, cuda terra pague semenada, circa de esa vida esa ona confiada, cuda quivacos han agattado, circa veros valores humanos, istrinta de mano des amigos, cudos orrios pienos de trigo, cantos anticos a ore quena, a lugue de umile centilena, a ascoltare esos sabios ancianos. Giù che vento su mio pensamento, ai nue badastio semenato, mai fa che sia d'incunzato, sa sguerra fa che cessare, e a mano tenta fa che lo sleare, e de male no abbarre d'ammento. Oh e vento su me da contento, una die no este cominciata, cuddanda la ona lana gattata, e de va che ste semenata sa terra, s'amore a binchito sa guerra, e come sta accabato su me tormento. Grazie. Bene, io comunque voglio ringraziare Antonello Correddu che non filma sempre questa serata, quindi abbiamo questo documento dai due mesi che noi, da tuo canto, che abbiamo fatto. Pago lissimi, ma siamo resti pure a che legge poesia in su carcere di Fertiglia, qualcuno dei nove Iacchette, Pierino De Villa, William, forse, Simole e basta. E abbiamo fatto tanta cosa, pure il superiore Covid. Poi ringrazio a Dolo Regneto che non ha fatto tutta la diretta più di 2 ore, fa dire un applauso. E come vi pregunto di un po' di pazienza e ascoltiamo questo cantarone, se non devono cantare a trappare a cantone. Uno quasi ora, fa dire un applauso. E poi nos saludamos e chiedere poter venire in pizzeria con noi a America. Cantare
Due che si
gesuita, Santos evangelista, benedica la campagna, pianura e montagna con roba e laure, benedica lo so pastore, ortolano sole e massaio, artista e operaio, trivagliante di ogni grado, e a suo comitato, benedica con fervore, operaio matore, San Giovanni discendente, la divina onnipotenza, poppetta compagnia, a voi in allegria e terra da in aumento, a te lo sanno che tu questa festa la festeggerà, nostra signora Manera, gracia e benedizione, allora sa persone e a sa te raccosa, ogni baiana e posa con uno bello innamorato, Sant'Anna incoronato che fiori la primavera, essa gara è terminata, basta la dispedita, tutto Grazie al suo cantatore, bello Sebia, complimenti. L'occasione vorrà a salutare Dotto, Giovanni Tedde de Ardara, Federico Soggio de Slomedo, Fabio Licchieri de Tattari e Denni Verdi di così. E poi ringraziamo Gian Manuel Arcuri, il giovane, il nostro suonatore di Milo. Bene, poi ringrazio tutti i poeti, pure quelli che sono andati, e tutti quelli che hanno partecipato a questo zero, e torno a Antonello Correddo e a Dolores Egnedo che ha fatto la diretta. Grazie a tutti, poi diamo appuntamento al 27 di questo mese, pochi che era bene, la passiamo tutto un po' di noi, pure un amico chiamo dall'altra parte della Sardegna. Usiamo tutto un po' di nove in questo bello varco e poi su zero sono canto e poesia, come mettete a zero. Comunque che era bene, andiamo su a Soppiano a noleggiare una pizza da compare. Grazie e buonanotte. bonare.